Ciao e ben ritrovato a un nuovo appuntamento, quello del giovedì con il Listen and Translate, l'appuntamento nel corso del quale apprendiamo nuovi termini in lingua inglese traendone spunto dalla traduzione del testo di una canzone. Se ancora non l'hai fatto, come sempre ti invito ad iscriverti al canale ricordandoti di cliccare anche sul simbolo della campanella e se vuoi aiutarmi a far crescere il canale, ti chiedo la gentilezza di lasciarmi un pollice in su al di sotto del video. Quest'oggi in particolare do seguito alla richiesta di Luigi e il brano che andiamo a tradurre è Absolute Beginners di David Bowie. Absolute Beginners è una canzone dell'86 scritta e interpretata da Bowie, cantautore inglese, per il film omonimo diretto da Julian Temple, di cui Bowie è stato anche interprete. Nel film però sono contenute delle versioni del brano molto differenti da quelle che poi sono state incise su disco. Se il film di per sé non ha avuto un grande successo commerciale, la canzone invece divenne uno dei singoli di maggior successo di Bowie negli anni 80 in tutto il Regno Unito, tant'è che raggiunse il numero 2 nelle classifiche dei singoli. Questa canzone in generale possiamo dire che parla dell'amore, quando questo è ancora allo stato embrionale, o meglio, chi parla nella canzone è un uomo che, ha il cuore spezzato, ma che sta provando l'amore ancora una volta. Solo che è stato giù così a lungo, così tanto, che questo nuovo sentimento gli sembra quasi come se fosse la prima volta che lo prova, da cui il titolo Absolute Beginners, tradotto in italiano Principianti Assoluti. Quindi è come se potesse ricominciare da capo, pur sapendo che in realtà non può. Il video ufficiale di questa canzone è sempre diretto da Julian Temple, quindi lo stesso regista del film, ed è in un elegante bianco e nero, che vede Bowie protagonista ed è concepito come omaggio alle vecchie pubblicità britanniche per le sigarette Strand. Un'altra piccola curiosità, contrariamente alla credenza popolare, chi canta i cori della canzone non è Kate Bush, ma è un'altra artista, l'allora 22enne Janet Armstrong. Ma passiamo adesso alla traduzione del testo. Dunque, il testo si apre con la prima strofa che dice I've nothing much to offer, non ho molto da offrire, there's nothing much to take, non c'è molto da prendere. I'm an absolute beginner, sono un principiante assoluto, but I'm absolutely sane, ma sono assolutamente sano nel senso di equilibrato mentalmente. As long as we're together, fino a quando noi restiamo insieme, the rest can go to hell, tutto il resto può andare a finire all'inferno. I absolutely love you, io ti amo assolutamente, senza riserve, but we're absolute beginners, ma noi siamo debuttanti, principianti assoluti. With eyes completely open, con gli occhi completamente aperti, che quindi tengono gli occhi ben aperti, but nervous all the same, ma ugualmente nervosi. Ma nonostante ciò, benché abbiano gli occhi ben aperti, siamo comunque nervosi. E qui parte il ritornello della canzone che dice If our love song could fly over mountains, se la nostra canzone d'amore potesse volare al di sopra, over mountains, delle montagne, could laugh at the ocean, potesse sorridere all'oceano, just like the films, come nei film, there's no reason to feel all the hard times, non c'è motivo, non c'è ragione per cui dover sentire i tempi duri, inteso come non c'è ragione di temere che possano arrivare dei tempi duri, to lay down the hard lines, non c'è ragione di mettere giù le linee dure, cioè di assumere degli atteggiamenti, delle condotte severe, it's absolutely true, è assolutamente vero. Nothing much could happen, seconda strofa, non molto altro potrebbe succedere, nothing we can't shake, nulla che noi non siamo in grado di scuotere, in senso di smuovere, di superare. Oh, we're absolute beginners, oh, noi siamo principianti, debuttanti assoluti, with nothing much at stake, con non molto da puntare, quindi con non molto su cui scommettere, oppure la potremmo interpretare al contrario, nel senso con non molto da perdere. As long as you are still smiling, fino a quando
tu stai sorridendo, quindi finché continuerai a sorridere, there's nothing more I need, non c'è nulla di più di cui io abbia necessità, I absolutely love you, io ti amo assolutamente, senza riserve, but we are absolute beginners, ma noi siamo principianti, debuttanti, assoluti, but if my love is your love, ma se il mio amore è il tuo, cioè, ma se tu mi ami come io amo te, we are certain to succeed, siamo certi di riuscire. Quindi abbiamo la certezza di poter riuscire nello stare insieme, ecco, nel portare avanti questa relazione. E di nuovo il ritornello. If our love song could fly over mountains, se la nostra canzone d'amore potesse volare al di sopra delle montagne, sail over heartaches, navigare al di sopra dei dolori di cuore, cioè delle angosce, just like the films, come nei film, così come nei film, there's no reason to feel all the hard times, non c'è ragione di temere i tempi duri, di sentire i tempi duri, to lay down the hard line, di mettere giù le linee dure di condotta, it's absolutely true, è assolutamente vero. Ed è così che si conclude il brano di David Bowie. Prima di passare alla conclusione, diamo adesso uno sguardo al vocabulary, quindi vediamo quali termini o verbi possiamo trarre dal testo e memorizzare. Abbiamo il verbo to offer, che è il verbo offrire. To take, prendere. Beginner, principiante. Sane, equilibrato, sano di mente. To go to hell, espressione che indica andare all'inferno. To shake, scuotere. Smuovere. To be at stake significa mettere in gioco qualcosa di valore che potrebbe essere però perso. To succeed, riuscire ad ottenere un qualcosa, raggiungere un traguardo. Heartache, pena del cuore, angoscia. Bene, ed anche per quest'oggi è tutto. Io ti do appuntamento a martedì prossimo a partire dalle 14 con la nuova lezione di grammatica inglese, mentre con il Listen and Translate ci ritroviamo come sempre il giovedì alle 14. Have a nice day! Bye!